Io temo che la mia disavventura non faccia sì chi dica io mi dispero, però chi sento nel coro un pensiero che fa tremare la mente di paura e par che dica Amor, non t'assicura in guisa che tu possi di leggero alla tua donna sì contare il vero che morte non ti ponga in sua figura. Della grandoglia che l'anima sente si parte dallo cuore uno sospiro che va dicendo spiriti fuggite. Allora tu un uom che sia pietoso miro che consolasse mia vita dolente dicendo spiritei non vi partite.